Pronto? Culo merdoso? Culo merdoso? Ma sarà il suo? Culo merdoso, ho detto. Cosa sta dicendo? Oh, ma lei non mi capisce? Culo merdoso! Ma culo merdoso ce l'avrà lei? Ma come si permette? E lei come si permette di dire culo merdoso? Io non ho mica detto a lei. A lei ma chi vuole? Io ho detto culo merdoso, non mica detto lei. Culo merdoso ce l'avrà lei? No, non è vero. Io ho detto culo merdoso, va bene? Lo dice? Mi passi suo marito che ci si intende meglio. Ma guardi, mio marito non si chiama culo merdoso. Ma come si chiama? Ma mio marito si chiama Mario, ma me che me lo passi? Me lo passi? Mario, vuole te? Ma guarda un po'. Ma guarda un po' lei. Ma guarda che non lo so. Ma lei detto chi è? Ma chi sono io? Ma io abbia pazienza. Ma lei come si permette di dire che io gli ho detto una cosa? Non l'ho detto a lei. Io ho pronunciato due parole e lei subito se le prese per sé. Che c'ha? Coda di paglia, scusi, Ma io ce n'ho coda di paglia. Allora, mi scusi. Chi è lei? Che mi sta chiamando? Mi passi Mario, glielo dico a lui, che con lei non abbiamo dialogo con lei, lo dico a Mario, mi passi Mario. Basta, va. Ecco. Pronto? Pronto? Sì. Culo merdoso? Dimmi Pinocchio. Ma puttana? Pronto? Ah, era meglio lei. Come si impuntava? Ma che voi sapete che non dico, allora io dico queste cose così, per sentire che cosa rispondono, no? Che si fa? Si richiama la stessa famiglia. No, perché mi è sembrato che lui non si sia espresso al meglio, al massimo delle sue possibilità, anzi ha detto solo Finocchio e mi sembra un po' riduttivo, insomma, un po' poco. Va lì, insomma, va lì. Vabbè. Sì? Pronto, sono sempre io. Ma cosa rompe coglioni? No, non cambiamo argomento. Si parlava di culo merdoso. E che c'entra dei coglioni, scusi, Coglioni pisciosi. Sì? Ah, coglioni pisciosi? Ma cavolo! Ma mi scusi, abbia pazienza, ma come si permette di dire cavole? Scusi, che? Oh! Ma dico, io pronuncio delle parole, va bene? Lei prima mi ha risposto Finocchio e va benissimo. Quando io ho detto puttana, lei invece ha riattaccato. Ma come si può nel culo lei il tegame di Sumà? Ma come il tegame? Ma ora c'è venuto a fare il tegame. Ma abbi pazienza. Ma è incredibile. Certo lei è forte, Certo quell'uomo lì c'ha poca voce in capitolo in casa, secondo me. Pronto? Sì? Budello annodato? Come? Budello annodato? Ma a metà. Soreta. Sì? Sieta. Davvero? Continui. Io ho fatto una richiesta precisa. Mi scusi, budello annodato? Budello annodato? Sì, budello annodato? Posso rifarla io la domanda? Prego. Budello annodato? No, io no. Ma io chiedo, budello annodato? Allora io posso rispondere. E io ti rispondo no. Tegame stegamato. Ecco, bravo, altrettanto. Ma a chi? A chi mi dice tegame stematato, ma dice stematato? Come stematato? Stegamato, ho detto. Stegamato, bravo. Stegamato, perché tegame è stegamato. Bravo. Derivato dal tegame. Da tegame. Brava, come hai fatto a indovinare? Brava, complimenti. E budello annodato da cosa viene? Da Mammeta. Da Mammeta? Tua. Mia? Sì. Ma io non sono napoletano, mi dispiace, quindi puoi dire in un altro modo, mamma, Mammetta? Mammetta, io lo metto, se lei queste telefonate non può essere me lo dice, Mammetta, ma io metto, se lei mi fa mettere Mammetta, io metto, che aspetta, come? Pronto? Sì. Allora, dunque, eravamo rimasti a tegame o budello, non mi ricordo più. Cosa? Eravamo rimasti a budello o a tegame?
Io ero rimasta tua madre. Ah sì, anche tu, mi fa piacere. Non è una cosa nuova, sai. Voglio dire, guarda che non sei la prima, eh. No. Tu fossi la prima, ma figurati, è una cosa che ormai è normale, Sei capisci? abituato? Sono abituato, sì. E vuol dire molto. che fai spesso le tue telefonate? Sì, ma più che altro, sì, sì, certo. Li faccio ti molto diverti spesso. con poco. No, non con poco, con molto. Sì, perché? Perché costa molto telefonare, appunto. capisci? E io Ma voglio tanti è un soldi. divertimento da chi, come chi batte il sedere sugli scogli, così ti diverti a telefonare. Bella questa, mi sei piaciuta sugli scoglioni, no? Come? Dunque, riprendiamo il filo del discorso. Al di là della mammeta o della zieta, della soreta, eccetera, eccetera, il gioco non è così, capisci? Il gioco è un altro. Se tu hai un minimo di spirito, capisci qual è lo spirito del gioco. E il gioco è così. Io ti dico una parola, tu rispondi con un'altra parola. O due parole. Non l'ho fatto. Sì, ma quando io continuo tu devi rilanciare, non ribattere sempre allo stesso modo, se no poi paghi pegno, capisci? Allora, ricominciamo così, dico puttana, ecco per esempio, e tu cosa rispondi? Pinocchio. Oh, perfetto. Merda. Non mi metto a questi livelli, cosa ti fa perché venire a saprei me? anche come dirtelo. Dimmelo. Stronzo. Ma ecco, brava, stronzo, perfetto, Hai vedi che c'è capito? attinenza, brava, te ne dico un'altra, palle. Ascoltami. Ma non guarda, ti sai altro sei bravissima. che divertirti Tu in parole Ma no, guarda, volgari? Vuoi che ti dica parole normali? Perché guarda, che se mi ci metto le so anch'io, soltanto che io non mi metto a livello. Ma guarda, tuo, ascolta, tu sei caro. simpaticissima, te ne dico una normale, lavello. Cosa rispondi? Questo è difficile, lavello. Vabbè, sentiamo. Acquaio. Brava, Ma acquaio è diretto a te. Nel senso che anche acquaio è un bel termine, Appunto. vero? Sì, certamente. Io questo volevo. Brava, complimenti. Senti, te ne posso fare un'altra? Prego. Ti piace? No, ma piace anche a me, perché poi te sei anche una donna discreta, una discreta donna, lo so, credi che non ti conosca. Dunque, allora, proviamo con buco di culo. Cosa rispondi tu? Te ne sai qualcosa, eh? No, te ne sai qualcosa, non è una risposta. Ci vuole un termine, un Ma sostantivo. te ne sai qualcosa? Sì, non ci vuole il verbo, ci vuole un sostantivo. Sì? Sì, Non lo so. Non sai cos'è un Non sono a sostantivo? livello tuo. No? No. Ma, buco di culo ti può far venire in mente sfintere, ano, emorroidi, bello anche emorroidi, no? Ti riempi la Bello. bocca. È vero? Sì. E più che altro è poetico. È poetico, certamente. Si possono Vedi? anche scrivere poesie sulla merda, sai? Sì? Io l'ho fatto. Ho scritto una bellissima poesia sulla merda. Bravo. Tu sapessi E per forza, sai perché? Perché? Conosci Sentiamo. bene se stesso. Conosco bene me stesso, ma tu non cacchi mai? Io? Sì. Altro che. E chissà che puzzo. Ora vado. E come? Ti ho fatto cacare? Sembra. Ti ho fatto venire voglia? E come? Ah, sì? Proprio. È davvero? Sì. Ma da dove la fai? Ai, questo è difficile, eh? Questo è difficile. Da dove la fai? Che c'è uno spirito così talmente assurdo. Merdoso. Così stupido, guarda. Che veramente non posso nemmeno risponderti. Ma perché no? Ma a livello sì, talmente stupido. Ti fai antipatica così a non rispondere, Non mi capisci? interessa. No, ma tu passi da antipatica. Bene, sono contenta. Ma no, senti una cosa, a parte che io sono innamorato di te e Sì? finora ho scherzato. Bravo. Ho scherzato e credo che, insomma, lo scherzo però tu non l'hai preso molto bene, eh? Ma io con queste parole no. Ah, ma queste non le parole. accetto. Ma lo sai che le parole sono parole? L'importante della vita sono i fatti. Infatti, Ecco, ma io- chi parla così Io sono capacissimo di parlare pulitissimo, senza dire le parolacce, anzi, di dire dolcissime parole d'amore a una donna come te. E ti ho voluto mettere alla prova. Sì? Sei stata brava perché in un certo senso hai risposto, ma non sei stata così volgare come avresti potuto. Ecco, sei stata molto brava, ti ho messo alla prova e confermo la idea che mi sono fatto di te, cioè che tu sei una donna meravigliosa. Ma guarda. E sei la donna per me. Sì, mi chiamo Ugo. No, mi dire. Mi chiamo Ugo. Piacere. Piacere. Tu ti chiami? Buonanotte. Ciao. Buonanotte, sì. Abbiamo parlato con buonanotte fino ad ora. Ma io per concludere vorrei proprio richiamare quella prima signora signore che vero simpatici. Cosa avevo detto? Avevamo detto tegame, avevo detto culo merdoso, sì. Vabbè, voglio
Voglio rifarmi, voglio essere gentile. No, perché sennò poi... Sì? Pronto, culo ripulito? Culo ripulito. Pronto? Ah, perfetto! Grazie per questo finale merdaviglioso. Se non c'è il sondazzo stasera io m'ammazzo, passerò per pazzo ma non mi importa un... Ma se c'è il sondazzo io non mi strapazzo, sto qui e mi sollazzo, non mi rompete il...